dipende da chi ha toccato per ultimo poi hai vero? hai vero? dai però cazzo Ascii! Sì! Dai! Dai Paolo! Buonissimo! Bella cosa è Etron, bella! Questo è il gol! Bella cosa è Etron, bravo! E' un buonato! A me e l'ora! Girà di volare! A me, a me, a me! Questo proprio nob!